Musica Stiamo qui per parlare di questa signora qua Zladan Ibrahimovic Ehi Zlatan, mi stai ascoltando? Se vogliamo parlare oppure giocare Così, grande Dai Sì Papà, ho trovato Bombastan, è come Bruce Lee e Momad Ali, ma nel calcio Ah, vola come una farfalla Pungi come un'ape, combatti, combatti Prova a passare il pallone ogni tanto A te Se non vuoi portare rispetto a me, almeno rispetta la squadra Dove sei stato? Fuori Guardi Che hai fatto? Scusa Ti ricordi che cosa diceva Ali? Stasera ballerò Sì, ballerò Stasera ballerò, sì, ballerò Allora dimostramelo